Il gioco di provenienza americana fondato sul raggiungimento di particolari combinazioni Filò E il mio marito non ha un lavoro Ma tu lo sai come descrivi il vocabolario della felicità? Sei mesi Sei mesi di vita Torna a lavorare che minchia le sai tutta la vita Meglio pulce Che un fallito come a te E per curarla servono troppi soldi Volevo presentarti i cento uomini siciliani di cui ti parlavo Deve stare zitto Mi faccio io i soldi Con il poker Mi faccio io i soldi Grazie.